l'ambrusco graspa rossa secco doc questo vino è ottenuto dall'omonimo vitigno a bacca rossa con buccia consistente e polpa succosa dal colore rosso rubino con riflessi violacei e spuma vaniscente questo l'ambrusco ha un profumo intenso e fragrante dal sapore gradevole e fruttato ideale in abbinamento a piatti della cucina emiliana